Children of the sky Senti che figo sound Anni 2000 Ma attenzione Un spazio per tutti gli anni, tutti i decenni nella prossima sequenza, giusto? Sono un po' troppo impostato, forse Sono fermato la passi Oh Perché c'era qualcuno, ma scusa, gli anni 78 non ne ha fatte più Sì Per queste ragazze che sono arrivati adesso Tanno sempre Lo spazio si chiamerà Gentile Richiesta Sì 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 Sì